Ciao a tutti ragazzi siamo di nuovo in Finesy Realistic, non so come si chiama il gioco, 2v2 L'ultima volta abbiamo quittato perchè erano troppo scarsi i player ovviamente, non perchè siamo noi forse scarsi, sono i player scarsi Stavolta dovremmo vincere perchè abbiamo Clackshot Anche l'ultima volta questo è un dettaglio, è un dettaglio piccolissimo Stavolta è Clackshot col pad allenato Quanto scommetti adesso dobbiamo rincontrare i droghi aradini? Mythic, Mythic Madness, Mythic Madness Si corre il Mythic Madness Davvero? Tutti quanti sono Mythic? No hai messo Winter, hai messo Winter tu Si Mythic Madness E vai, pistola a tamburo, pistola a tamburo time No no stai qua stai qua stai qua stai qua Ma ogni volta ho un'arma diversa, bello sto Il popolo invece è il cassino Utilano solamente le armi mitiche, solo le armi mitiche Si, no no ma abbiamo diverse le armi tra noi Un ucciso Oh vedi qua, ma che c'è la mini candy bluetooth davvero? L'ho distrutta comunque una Eh vabbè Quelle armi mitiche si Che c'è la mini candy bluetooth Le armi mitiche sono bellissime Sentiamo anche il beltino di Lore Dai dai, altre armi mitiche Sapre le stesse io Io ce l'ho, io ce l'ho quella di Midar No, dammela, no per favore devi darmela Che mitraghetta hai? Non ce l'ho, ce l'ho dopo fucile, ce le stesse le mie di prima Ma io ce l'ho, ce l'ho a cappa di mia o scolo Mia o scolo, nooo A scuola la mia o scolo Da dietro, infame Dov'è? Servico conto di vita Servico conto di vita Scusa un guccioso No Male Oh L'acqua Finisci questo qua che ti dà la vita E muori Dov'è? Scusa di me, è vero? Sì No Ninja, sei un pippone Eh, nell'acqua è difficilissimo muoversi Non ci capivo nulla Le buildavi e ti alzavi Sì, è vero anche tu Eh dai, voglio l'atomica Voglio l'atomica Voglio l'atomica Voglio l'atomica Voglio l'atomica Voglio l'atomica Oh C'è un rampino Ah, è un esclusivo di Raz Io ce l'ho scena avuto il rampino Ma non l'ho ben usato Il rampino del Taplano Di Julius Ma non è la pista Ah sì, questa qua è la pista Era del Taplano Che senso? Eh, quando c'era Julius No, tipo la figlia di me Ah, il rampino del Taplano Eh, il rampino del Taplano C'era Era qui Io muoio se non mi cura No, ma comunque il pompa è sempre lo stesso Perché ce n'è solamente uno di pompa Mi dico sì Le armiche piccine amici sempre tu Io stavo a fucile di slon No, io non ce l'ho la minica Eh, ma dico C'avevi la pistola al tamburo prima Ah, uno di vita Va bene Dai, dai, distruggi Dai, ma se l'ha fermato Puscialo Ma che è? Guarda quanta vita ho No, devi puscialo con quella vita Non mi hai visto quel rampino comunque Dai, dai Ti fa distruggere Rampina Il nab Sì, con il rampo di oceano Oceano è una bel rampo a fucile Sì, ma guarda questo qua quante armi ha Ma oceano è una bel rampo a fucile? Sì Non lo sapevo Sì, ma questo qua è a full armi Comunque non sto facendo Oh Metti fucile a impulsi Fucile a primordia dell'aguglia E minigun di brutus Finalmente ho la minigun di brutus Oh, non ho fatto netto di danno Oh, distruttato lo shield Distruttato lo shield Di assalti erano pieni comunque Vabbè, ci sono stati 26.000 assalti Non ce n'erano un bot Non ho più colpi minigun Mi ha distrutto Mi trova dall'alto Ma se mi butto fuori dalla mappa Che succede? Niente Ce la posso fare? Ecco Ci vediamo che muori prima di cadere Vabbè, ma non è sempre quello comunque C'è il pompa Il vampo lo trovo sempre Stavo una volta il vampo a fucile Dicevo, ho sempre trovato le stesse robe Tranne una volta il fucile a impulsi Adesso Il fucile a impulsi? Qual è? Quello di Sloan Non c'era Sì, sì, si, sì Scardini sky L'apposto della guglia Io c'è anche il coso di mida Perché ce l'hai sempre tua? Io c'ho mida sky Ah, comunque il backback non è il midi Cioè, non è il mio delta plano Quando uso sto roba non mi dai il mio deltaplano Ci fa bello Cadi La minigampo schifo Lo so 5 di vita Vabbè voi facci il medikit intanto Comunque non ho ancora fatto kill Mi sa forse una Bello eh E' l'ultimo round? La cappa di mia oscolo Arco di razzo Fuscilo impulsi di slon La slon non è fucile impulsi Si la 67 si Armaui Dov'è che sta? Areftato? No Ma ci avrebbe già C'è sta camperato E' lì eh Ho le blu Inca 85 Si è ruttissimo il fucile mitico Perciò mi piaceva sempre Ho messo un mozzo di piramidi Impossibile che ha riusciato a uscire Se ci riesce Dov'è? Sta qua sotto Ma se fai tutto tu Eh ma è scassissimo Io ballo e basta Che bello eh Quando è andata anche per l'ultimo round? Abbiamo vinto praticamente C'è una cosa Rampino di sky Dai non c'è una cosa di mida Ah perché non c'è la skin di mida Ecco perché Ma io non c'è la skin di mida La skin piace a mida forse Rampino di sky time Dai te la faccio uccidere alla serata No non ci voglio uccidere Perché si sta curando Dov'è? C'è ancora vivo? Scappa e bata Vabbè Ma dov'è? Ah ma è sopra Non è caduto Ah ma è qua Ooooooh Ecco si fa l'altro swing quando si vince Non vuole guidare Se sono 8 round dovrebbe essere l'ultimo No sono 10 round Sbagnavo Dai dammi Che schifo L'arco? L'arco fa un colpo però No no un colpo non ce l'ho Ma come funziona? Quando lo carica il massimo ti butta le bombettine a terra E una volta solo lo puoi usare sai 8 impulsi 8 impulsi 8 a 5 Eh ha capito che è il più forte impulsi Poi da pure XP è quella cosa bella Dai mi ha stilato la kill Eh finalmente non è scappata madonna Mi ha stilato la kill Eh lo so ma scappo ogni secondo Penultimo round Dai questo qui è easy da vinci E non vuole quittare Quittà Quittà Dai lo voglio anche io lo acquistare a tamburo A tamburo No a tamburo Perché non mi esce mai? Dove mi metto mida? Non mi esce Vabbè Io finisco quel video acquittato Siamo usciti a farlo acquittare Ciao